A B A B Bella ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cure93 Oggi sono qui insieme a un amico Andrew Kors Saluta pure zio! Ciao ragazzi! Allora, oggi siamo qui su Fortnite Era da poco che volevo fare questo gioco E ovviamente lo faccio con un mio collega Un duo imbattibile quasi Su questo titolo Imbattibile E cosa possiamo fare? Andiamo subito in lobby Mettiamo pronto e andiamo a farvi Vedere questo titolo Eccoci ragazzi, siamo qui nel Vinder Boost Dobbiamo partire Allora, soliti posizioni Noi ci muoviamo in due colline Più o meno vi faccio vedere i punti Questo è il mio punto Mentre il punto di Andrew Kors dove atterrerà sarà questo E in teoria ci dovremo incontrare In mezzo a questi due punti In maniera tale da poterci muovere su Dusty Depport Salti Springs eccetera Allora io comincio a scendere Vi faccio vedere i due punti precisi della mappa Dove vi conviene buttare Adesso vedete un po' di avversari Però diciamo che possiamo muoverci tranquillamente Solitamente sono poco conosciuti questi Questi punti strategici Troverete solitamente due casse E anche dalla sua parte Adesso vedete il mio ombrellone è una Mary Poppins Io c'ho una cassa, due casse Questo autobus Che è stato buttato giù non si sa da cosa Sicuramente da un errore Bastardo Andre c'ho uno contro Eppure io c'ho qualcuno Andre mi ha fotuto l'arma Andre mi cura Dio, Dio mi cura Io sono morto Cazzo Dio mi ha ucciso D'aiuto aiuto Cazzo è Ho perso l'abbia Bello Ottimo Eccoci ragazzi siamo pronti a scendere dall'autobus Allora i soliti punti ragazzi Vi faccio vedere Due punti strategici Uno è quello di Andrew E questo è il mio punto Vabbè speriamo che non arrivi nessuno Ok Perfetto Non c'è nessuno Vediamo una cessa Se ne ho una Perfetto ho trovato una mitraglietta Mitraglietta blu Oh Ci siamo Oh mi stavo sparando Andrea Due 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 No Mi ha atterrato di nuovo No Eccoci ragazzi siamo nel finder bus All'Urea Dobbiamo scendere Nei punti strategici E con E1 Questi di Andrew Cors In una casa abbandonata Il mio sarà qui Sull'autobus Abbandonato Anzi precipitato Andiamo Ci diamo giù in velocità In questo momento Non vedo nessuno Quindi dovrei essere tranquillo In teoria Solitamente questi punti Sono strategici Perché trovate due casse In questo caso Ovviamente la sfiga vuole Che non trovo neppena cassa Ma invece c'è una cassa E nemmeno io Perfetto Io ho trovato una cappa di merda Tre colpi singoli Allora Vediamo se questa volta ci sono stronzi No Questa volta siamo fortunati Non c'è nessuno Allora qui non c'è nessuno Andiamo nei capannoni ragazzi Anzi Sì nei capannoni O prima ci prendiamo Contriamo quel container Andiamo in Oh Sei tu che stai sparando Munizioni Munizioni Eccolo c'è dietro il container Sono in due Ucciso terra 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 Uno terra Uno terra A tre Sei morto André? No sei vivo Grande grande Andiamo andiamo Li uccisi entrambi Di solito in queste casette Uniche ci sono gli scarr A volte lo sai Oh zitto zitto C'è uno qua dentro Mi fa forno E fuori? Mi ha ucciso André Mi ha ucciso André Mi ha fatto fuori Sta scendo Sta scendo Grande cozzo Si Figlio della merda Mi ha tirato un hit Mi ha tirato con quel fucile di merda Cos'è questa? Oh dietro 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 Due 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 dietro Due dietro due dietro Una a sinistra anche Una a sinistra Una a sinistra Mi sto uccidendo Mi sto uccidendo Buona Mica muoiono Muo' dentro la casa Muo' dentro la casa Muo' dentro la casa Dai però Su comunque è allucinante Eccoci ragazzi Allora siamo qui nel Vinder Boost Dobbiamo scendere Siamo già pronti Dobbiamo scendere qui ragazzi Vediamo quante casse ci sono Una Ce n'è una C'è una trappola Trappola Ce n'è una Dai Ok l'ho preso A posto A posto ho vinto Ho vinto Una terra Una terra Una terra Ucciso fuori le coglioni Lui non ci crede Ho trovato lo scarro per terra Meno male che c'è Mi vuole picchiare col pittone sto coglione Ho fatto fuori Mi ha dato un po' di vita Però non va bene Lui è quel cazzo di piccone di merda Oh oh Spari spari davanti S-75 S-75 Da sopra la casa mi sa Ok Ha ucciso uno Perfetto Non c'ho fucili a pompa Prendo la pistola Eh lo so nemmeno io Eccolo sta su le scale A terra Ucciso Ci sarà sicuramente l'amico Ok Aspetta un po' di su magari E' sceso è sceso Dove? Qui sulla destra mi sa Dove sta? Beh fuori dalla casa o è dentro? No dentro Ok Aperto su Aperto su Aperto su Andre su Dio mi ha Come ha fatto? Come ha fatto? E' giù e' giù Sono sotto l'escalino Fallo fuori va Fallo fuori quel figlio di puttana Cazzo E' tramortito E' morto E' morto Aveva costruito una scala Per salire Glielo l'ho distrutto Fatto bene Fatto bene Ma guarda sti stronzi Cazzo Ma come fa Tra i tabi C'evo anche Tra l'armatura Ho a destra A destra Sono due Sono due Ma dentro Un colpo Terra 1 Terra 1 Fallo fuori C'è anche la casa C'è anche la casa Andiamo giù E' giù E' giù E' così a terra E' così a terra Perfetto Grande Ok questo è morto Guardi c'è qualcosa Ha un pompa verde Andiamo Andiamo su Andiamo su E' già morto Porco 2 Andere Andere Nord-Ovest Nord-Ovest Sono qua sotto Buono buono Andiamo Andiamo Ci conviene scendere Perché c'è uno scar Sì sì Sto scendendo Spare che faccio le scale Ne dai E' costruisci Six and a half hours later Posto Vai ci sono Ecco ci sono davanti C'è un altro eh A terra A terra No lui Ucciso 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 Bravo bravo Rianimami Veloce veloce Che ci sta un drop Qua davanti Arriveranno Gli sciacalli Andiamo E' fortuna ci sono Andere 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 Dai ma come cazzo ha fatto Andere ce n'è anche uno davanti alla roccia Uccisi uccisi a posto Andiamo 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 Vai prenderti il drop subito Andere dietro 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 andere Aspetta Mi è stato mi è stato mi è stato Dio Dio Io non lo vedo Dietro nella parte coperta Nella parte coperta Esatto È lì bravo No mi ha tirato un colpo Un colpo mi ha tirato Eccoci qui Ho trovato un mattone Bello Buono buono C'è uno che mi sta cercando di rubare il mattone Ma guarda te Andere davanti a test La terra C'è l'altra a destra Andere non ho più munizioni No lui Oh non entro un cazzo Te lo giuro Non entra niente Oh ma come cazzo faccio a giocare Se non entra un proiettile E smettila di Di fare l'architetto di merderi animami Sta girando andere Mi staggiano intorno Non ce la faccio Ecco l'ecco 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 Faccio munizioni Andere Faccio munizioni Ma perché non salta Dio Eccoci ragazzi Allora siamo nel fire bus 32 secondi per poter scendere Io vado Io vado all'autobus E tu vedi la casa distrutta Secondo me Secondo me ci porta fortuna Questa scelta Andiamo andiamo Vabbè stiamo uscendo Dobbiamo andare verso Pleasant Park Andiamo verso Pleasant Park Abbiamo un minuto ai 4 per arrivarci Siamo fuori Oh ce ne sono due nell'ultimo Dai Dio Dio santo Non mi costruisce niente Andere non mi costruisce niente Sparate un attimo Per sicurezza Non lo so Non gli entrano gli hit Non gli entrano gli hit Dio santo Dio santo No è stato un piacere No è stato un piacere